perché lavori così tanto tempo per Cartel e soprattutto perché la Cartel? Se sei appassionato di Formula 1, perché Ferrari? L'allestimento dello stand di Cartel di quest'anno è certamente molto diverso dai precedenti e soprattutto molto diverso da quello dell'anno scorso. Estremamente pulito, estremamente minimale, ma nel lato positivo del minimalismo, ovvero non c'è niente di più se non i prodotti che sono stati esaltati uniformandoli tutti utilizzando solamente il nero o il trasparente. Qui abbiamo l'eleganza quasi museale. Cartel si può vedere da diversi punti di vista, possiamo vederla nella trasparenza, nella leggerezza, nel colore, ma anche nel nero. Qui c'è nero e trasparente o nero e bianco in questo contenitore metallizzato e trovo bellissimo. È come vedere un'altra collezione. Cartel ha fatto un grandissimo sforzo, infatti sono 13 prodotti completamente nuovi, più altri 3 che in realtà sono entrati in produzione, perciò credevo molto importante che la gente arrivasse e non guardasse l'allestimento ma guardasse i prodotti. Cartel, une fois de plus, montre son extraordinaire savoir-faire, unique au monde. Personne aujourd'hui d'autre au monde ne peut produire quelque chose d'aussi incroyable. It's very interesting in the sense today there is not a limit in terms of thinking and bringing the thought to the reality. En français, ça s'appelle une commode. C'était nos grands-mères qui avaient ces petits meubles comme ça avec des tiroirs et qui mettaient leur chemise de nuit dedans. Et c'est un objet dont l'ergonomie est toujours utile, sauf qu'il n'y en a plus. On en a fait une interprétation moderne, suivant la même méthodologie que le Louis Ghost ou la Marie, c'est-à-dire on a repris la mémoire commune et on en a fait un fantôme immatériel. Il y a aussi la chaise master. C'est une chaise qui est à la fois extrêmement confortable, empilable, solide, mais qui a 2 lectures. Parce que si vous ne connaissez pas, vous la trouvez juste très jolie comme ça. Et si vous connaissez un petit peu le design, vous faites « Ah, là il y a Rosarinen, là il y a machin. » Donc c'est très drôle. Cosa c'è di più semplice che disegnare una sedia? Cominci e ci metti 4 anni. Se poi la disegni in alluminio con dei tocchi di plastica è un parto quasi infinito. Un essere umano ci metti meno e forse ti diverte anche di più, però. Il grosso di questo lavoro è stato tentare di ridurre al minimo, ma minimo, l'uso del materiale. Tutto quello che c'è dentro, dalle gambe alla struttura, alla plastica per sedersi, è tutto ridotto al minimo. Insomma, meno di così ti siedi sull'aria. Una sedia con questo grado di difficoltà la puoi produrre altrove. Questa invece è prodotta completamente in Italia, è prodotta da robots. E quindi 4 anni perché mano a mano abbiamo rimodellato il progetto per farlo diventare costruibile, ma costruibile da degli uomini meccanici, oltre che da degli uomini con 2 zampe vere, insomma. Ici, nous avons une collection qui est étrangement déculturée. Elle est simplement extrêmement moderne. On pourrait dire comme un avion est moderne, comme une fusée est moderne, et avec ces espèces de fentes comme ça, qui pourraient être un réacteur, mais qui sont simplement une ergonomie pour mettre ses petites affaires, ses lunettes de soleil, son journaux.
La Compact Chair è un po' la Windsor Chair, no? Questa sedia inglese che viaggiò fra l'altro per tutto il mondo e in tutta Nord America, te la trovi anche in tutte le vecchie cucine, no? E parlavo con Lutti e io le dicevo, secondo me la maniera di rifare questa seduta, riproporre questa tipologia e che abbia una nuova lunga vita e farla in plastica e comunque ripensare comunque temi come il poggiarreni che queste sedie non hanno mai avuto, in realtà hanno una tecnologia opposta a questa qua perché sono tante bacchette di legno con una testa incastrata sopra, insomma è un oggetto assolutamente rivisitato e ridisegnato ma con l'umiltà e il divertimento di ridare vita alla Compact Chair. Non è la sedia di plastica quella che dopo si butta, è quella sedia di plastica che in più tuo figlio la vuole, che passa di una vita all'altra, no? E questo secondo me potrebbe diventare anche vintage, alla loro maniera. E sono tutti temi che sono legati alla qualità e al modo di pensare anche un oggetto di plastica. Spero che la plastica ogni giorno si riduca a aziende che la curano con l'amore che Cartel lo fa, perché lavorare con la plastica in maniera disordinata ed usa e getta è una follia. Et quoi d'autre? Eh bien, nous faisons des horloges. On va voir si ça nous plaît vraiment, on va voir si ça sert à quelque chose, on va voir si le temps existe encore, puisque les astrophysiciens disent que le temps vient de disparaître. Donc on va voir s'il y a encore besoin d'horloges quand le temps a disparu. L'anno scorso con Cartel ho disegnato Dune, che sono dei vassoi che hanno questa luce serpentina che continua a cambiare muovendo lo sguardo e muovendo la sorgente luminosa. Quest'anno è nata l'idea di continuare la serie con una grande coppa che sembra un po' la superficie della Luna. Lavorare con Cartel è molto emozionante perché tu sai che stai facendo una cosa, magari anche piccola, semplice, che viene iniettata in un colpo, in uno stampo con una materia, ma sai che poco dopo potrebbe volare in tutto il mondo, entrare in migliaia di negozi e in centinaia di migliaia di case. This piece that we have made for Cartel is called Front Page, and our idea, we wanted to make a newsstand or a magazine rack that had the poetry of the motion of pages flicking in a magazine. What we would like is that people sort of look upon their objects they already have at home, but they look at it in a slightly different way. We think plastic is a great material to work with because there are so many possibilities to work with the material, and we are really proud of have done this project as a first project for Cartel. Des tables qui sont à la fois des choses extrêmement élégantes, intemporelles, invisibles ou visibles suivant son propre désir, mais qui commencent à être un exploit technologique extraordinaire, puisque vous avez des tables de très grand format, moulées en une seule pièce en plastique. Mais qui peut le plus, peut le moins. On a fait aussi des toutes petites tables. On est là toujours à rendre un vrai service et surtout un service abordable, puisque à la fois on a un paradoxe de meubles et d'une compagnie extraordinairement élégante, mais que tout le monde peut s'offrir. Ce qui est quand même aujourd'hui la seule élégance moderne, qui est la multiplication et le fait de partager. Questo dà l'idea di quante possibilità ha Cartel di vestirsi in maniera diversa e essere usate in maniera diversa.